Questa è una canzone che parla del viaggio, ma credo come la maggior parte delle canzoni che faccio contengano un viaggio al suo interno. Un viaggio che può essere geografico, dinamico o anche un viaggio mentale, estatico. L'importante credo che sia il cambio della prospettiva, la possibilità di medesimarsi nello sguardo di un altro e cambiare la prospettiva delle cose per capire inevitabilmente che non c'è un unico punto di vista valido sulle cose e che il suo opposto può sempre regalarti qualcosa. Forse è una delle canzoni più politiche che ho fatto, ma forse lo sono un po' tutte. Non ho mai pensato che una canzone politica sia una canzone in cui si condanna il governo, si rivendica semplicemente un diritto democratico. Troppo semplice, peraltro poi spesso sono anche brutte canzoni. La canzone politica è una canzone impegnata, impegnativa, qualunque sia il suo argomento, perché le parole che si usano sono politiche. La banalità, spesso, anche parlando di cose importanti, è molto più pericolosa dell'approfondimento di cose apparentemente più semplici. Inizio a cantare prima che diventi un polpettone e che il palcoscenico si trasformi pericolosamente in un pulpito. Vade retro, pulpito. Il sole è una stella che scalda il pulso, così come secca e brucia i raccolti. La pioggia intristisce, rallenta il traffico, ma lava e disseta la terra. E viva il freddo che ci fa abbracciare, e viva il calore che ci fa spogliare, e viva gli uccelli senza in alto mare, e viva il silenzio che allena la mente insieme. Oriente! Il comico è triste guardato da dietro e un uomo sorride se scivola un altro. Una donna per sempre che esalta l'amore ma un lusso e mortifica i sensi. E viva il cielo che ci fa volare, e viva la terra che ci fa sporcare, e viva un uomo nudo quando è carnevale, e viva un sogno di pace splendente. Il confine è così labile, le speranze si assomigliano, non siamo che abitanti.